12 anni passati tra grandi nomi e bella gente, per dirla nel linguaggio tipico dei locali dove si balla e si fa musica. Così il Blue Note di Ripa di Mosani si accinge in questo weekend a festeggiare il suo compleanno con un party all'aperto come nella migliore tradizione a bordo piscina. 12 anni trascorsi tra calde stagioni estive con le piste all'aperto e la consueta filosofia di caratterizzare musicalmente più aree da ballo con musiche diverse. In quest'estate 2014 la pista commerciale è affiancata da quella house e da quella hip hop, nutrite e variegate le console con numerosi DJ del panorama regionale nelle tre piste in un alternarsi di novità e dei successi più importanti dell'ultimo decennio, rinnovata anche la scena con spazio a visual e foto. Questo dodicesimo compleanno ha anticipato la direzione del locale in un comunicato, vorremmo dedicarlo a quanti hanno condiviso con noi in questi anni un percorso fatto di musica, coinvolgimento, grandi eventi e quotidiana positività. L'elenco dei grandi nomi che in 12 anni hanno calcato il palco del club è virtualmente infinito, musicisti, cantanti e comici di grande fama, Gazzetti, Romancino, Carifano, Capossela, Arigliano, Buenavista, Social Club sono soltanto alcuni, mentre in console tra le decine di nomi spiccano Tony Anfris, Ralph Coccoluto, Satoshi Tomier, Morales, Frankie Knuckles e François Keborchia. Ma, spiegano dalla direzione del locale, fondamentale è stato il continuo confronto e la collaborazione con le associazioni culturali, scuole di musica, operatori del settore, che con il loro apporto hanno permesso di costruire giorno dopo giorno un luogo dove la musica è stata libera di affermarsi in tutte le sue espressioni. Ed il grazie più sentito lanciato dalla direzione del club va a tutti i collaboratori che ogni sabato notte, compreso quello del compleanno, sono i protagonisti di piccole e grandi magie da ballare. Grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori.